Branzino a sale da Feroce a Manhattan Wow Wow Questo è il Branzino It's a Baby Shark, eh? Branzino Pambè Branzino Pambè, Ferrari Bellissimo Stupendo Vado? Vai, vai, vai È arrivato il pompiere Il pompiere Che spettacolo Come la musica, chissà? Stupendo Stupendo Si, la che basta dice ma l'antica pesa vuole tagli queste cose non siamo così pensi questa è roba da feroci con sangue di antica pesa promesso questa a Valle dell'Angelo si fa lo facciamo a Vila d'Hittorio lo facciamo sicuro Valle dell'Angelo pure grande la classe dell'antica pesa la famiglia è quella ci tengo che ti mandi da poco sì sì c'è anche la riquidata siamo stati che di giorni stanno so ah no ne facciamo solo tre le teniamo un po' cercando di farli speciali wow ragazzi che maestria la classe non è poi ce lo mangiamo no? eh certo cazzo che locale molto bello grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti